sei gasato? diego sei gasato? sei gasato? si? devo passare diego vai diego ecco qua sei gasato diego guarda qui è lo stadio guardami tu sei bello? quello che è che mi tocca la mia mano è ivan andiamo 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 aspetta diego vai vai sei pronto diego? sei pronto diego? sei pronto diego? sei pronto per venere e bordo Per vedere il babbo, non i giocatori. Allora, dove vanno a fuoco? Qui, mamma. Mimmo! Il mio campione è la prima volta che viene allo stagio. Mamma, che bello. E' la prima volta che viene Diego, piccolo Diego. Chi l'ha battezzato? Chi l'ha batte di Zio Salpio, Sabatone Esposito. Di Gomorra. Di Gomorra. Di Gomorra. Di Gomorra. Di Gomorra. Quindi tu sei venuto, come sempre,